L'azienda La Giuva nasce a Trezzolano, in alta Val Squaranto, vero e proprio cru della Valpolicella. Una valle atipica per altitudini, per ventilazione e per matrice pedologica, che è fortemente calcarea. È qui che la famiglia Malesani, formata da papà Alberto, dalle figlie Giulia e Valentina, che danno il nome all'azienda, ha deciso di investire, ricordando quella che è la tradizione locale, la tradizione del papà di Alberto, ma coniugandola alla modernità, alla contemporaneità di una visione che rende oggi i vini di questa realtà fortemente contemporanei, nella beva, nell'espressività varietale e territoriale, ma soprattutto nella concezione. Un vino che deve necessariamente rispondere a quelle che sono le caratteristiche di questa valle, senza andare nell'eccesso, nella ridondanza, cosa purtroppo che sta occludendo a volte l'identità di alcuni vini del territorio. Un'azienda a forte trazione sostenibile, dalla vigna al bicchiere, in cui il rispetto per la biodiversità in un contesto fortemente integro la fa da padrone. Il Valpo, Valpolicella della Giuva 2020 in questo caso, un vino che al naso richiama sentori che ricordano addirittura paragoni con il Pinot Nero, con vini di stampo borgognone, la rosa, piccoli frutti rossi, la marasca e tonalità speziate di pepe nero, corvina, corvinone e rondinella, un blend classico per quello che è il Valpolicella, che però in questo caso si esprime in tutta la sua finezza, tutta la sua eleganza. Un sorso di grande sottigliezza, grande finezza, ma che non manca di materia e di centrobocca. Grande agilità data da questa tensione acida, profonda, che spinge il sorso fino a questa ematicità, a questo finale saporoso, che dà persistenza al sorso. Vino di grande equilibrio, molto più giocato sulla dinamica di beva e sulla finezza che sulla struttura e l'opulenza. Io che abbinerei tranquillamente a carni rosse non troppo lavorate, a piatti non troppo elaborati e a formaggi freschi. Perché no? Magari anche con un pesce più grasso. Secondo me ben si abbinerebbe e non stonerebbe assolutamente con un vino di questa eleganza, di questa finezza.